Gli animali non hanno ombrello e non portano mai il cappello, piove tanto e si son bagnati, sono già tutti raffreddati. Che si fa? Chi li aiuterà? Quel gufo con gli occhiali, che sguardo che ha? Me lo prendi papà? La lepre in tuta rossa, che cosa è che fa? Me lo prendi papà? Quel canarino si è ferito e non lo lascio qua, lo prendi papà? Lo prendo se vuoi, così guarirà.